Ho giocato dal sole, è stato che ha trolli Cioè questo qua l'ho sempre ucciso senza prendere danni, stavolta mi ha fottato a momenti Vabbè, no words Ecco, questo qua è uno di quelli figli di troia Vabbè Vabbè No, pensavo di averlo attivato e invece non l'avevo attivato, dovevo consumarlo proprio Errore mio di giudizio quello di non attivare l'oggetto No, l'ho ucciso qualcosa senza aver fatto niente No, bla Bravo Grazie Cazzo era quella roba? Comunque, aspetta, vediamo se riusciamo a farlo vedere No, non ci riusciamo a farlo vedere I miei occhiali ultra swag rosa Eh, c'è la mascherina del cazzo che li copre Dai, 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 forza, tira la palla di piena infuocata Perfetto Ora, piazza di sangue 1 Piazza di sangue 2 Fantastico, andiamo Ehi ciccio, tu vieni con me Parta Ehi, mi coglioni Sono morto, sono morto, sono morto Porca puttana Ho preso colpi a caso, proprio Cazzo Ho provato a fare una cosa molto figa E invece ho preso solo schiaffi Oh, l'ho schivata stavolta Porca puttana Ho usato 4 fiale per uccidere sto strozzo E ne guadagno 2 indietro Merda Ok, proviamo i coltelli da lancio Su uno di questi stronzi Ok Oh, almeno ha tirato l'attenzione solo di uno per volta Oh, magnifico Vieni cucciolo Vieni da mamma Porco Zeus Coglione bastardo Eppure Ok Ok Cominciamo bene Vaffanculo Fuck this shit Ho 5000 anime Me ne vado a casa Fuck this shit Proprio Vaffanculo Ho 5000 anime Me ne torno a casa Mi potenzio un attimo Me ne sto tranquillo Perfetto Vuoi tornare su ogni cacciatore? Assolutamente sì Allora Allora 99 più 10 Dai Potenziamolo Fa pure Potenzio due volte Avrei cacciato la piazza rotta nella grande cattedrale Kirkhammer Kirkhammer 105 danni Pistola a ripetizione Pistola a ripetizione Allora investiamo la Facendo Perfetto La piazza Capul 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 Coi Capul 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 Ok, allora, qua c'era la cosa per depositare, ma non ci sono tanti oggetti, ho notato, è finito il tizio Ok, lapide, ok, bella quest'ultima lapide, c'è altro per di qua, oltre ai tutorial piccoli Stupidi, si apre, ok Passo, è un po' la chante Ok, oh cazzarola Ma c'ha di sbagliato la chat Ah, ops, è vero, scusate Mi hanno dimenticato l'edito in qualsiasi giochi Errore mio Meno male che non ha mira sto qua Oh, adesso one shot questi affari Buono, molto buono Beh dai, molto più veloce uccidere le roba adesso Oh, guarda te Porca troia, adesso faccio danni Non pensavo avrebbe fatto una differenza così grossa Bello one shotare i cani Oh, guarda te Dai, andiamo dal vecchietto adesso Voglio proprio vedere cosa fa Voglio vedere come questo qua Eh, questo mi shota ancora Devo imparare a fare Oh, cazzo Dammi i proiettili Ok, ti ringrazio Possiamo mettere l'arma a due mani A quanto sembra o no? Questa generazione di console non è inutile È Shaking the Mars per questa generazione di console Scherziamo Trolli Questa è cosa Io vorrei sfidare il porco Per vedere quanto è forte No, fuck di shit Salgo la scala Fa culo Col cazzo Col cazzo che ingaggia il porco Presumo che si potenzi tutte e due le forme Sì Presumo, eh Magari presumo male Questa qua se andrà su YouTube Sì, proverò a fare degli highlight Anche se non è molto facile fare degli highlight su uno stream da tre ore Allora Super Già Come Per For Ghi Ghi Chi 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 me coglioni basta con questa campana del merda buon saltato allora devo tirare il ciotto su no quell'altro ehi stronzo combatti grazie